Io, Alessandro, accolgo te, Carmen, come mia sposa, con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre nella gioia, nel dolore, nella salute e nelle malattie ed amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Ciao, amore. Il giorno è arrivato. Non so tu, ma io sono emozionata tantissimo. Non vedo l'ora, però, di arrivare in chiesa e provarti lì ad aspettarmi. Ti amo. Caro, caro fratello, ma come tu buttavo oggi a sposarti? A parte gli scherzi, tanti auguri e spero che questo giorno ti porti tanta felicità. Mamma, sei bellissima e ti auguro un mondo di bene. Mamma, no mamma, mamma, no mamma, no mamma, mamma. Mamma, ehi ragazzi, non fate scherzi, cercate di durare perché dopo 35 gradi e dopo tacco 12, non è che fate cose storte, vi raccomando ragazzi, vi voglio un mondo di bene. Carmi, ricevi quest'anello, segno del mio amore e della mia fedeltà, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.